E' vero. Tutte e tre di nuovo insieme. Ma che meraviglia è questa. Giulia. E non è sembra che restiamo sempre insieme, appiccicati dalla mattina alla sera, alle cose che ci possono stare bene. Già. Ma ci ho pensato a noi dire là dentro se andiamo a Barcellona. Bella a Barcellona. Eravamo tutti così affamati di vita. Come ti chiami? Gemma. Gemma! Le cicatrici sono il segno che è stata dura. Il sorriso è il segno che ce l'abbiamo fatta. Che figata! Non lasciamo andare via. Mai. Ma lo sai che significa? Che non abbiamo i soldi, riccafoccia e sbattolo fuori da casa. Io t'ho sempre voluto bene, t'ho sempre voluto bene. Perché dai ragazzini ci siamo fatti un patto. Te lo ricordi? Ma adesso metti un palo. Non fare mai come per me si sveva con niente e con nessuno. Le cose devono andare bene per te, non per te altri.